Le voci calde di Ronnie Jones e Kanye Hallard, il blues, la musica della Jazz Studio Orchestra. È cominciata con un tributo al blues sul palcoscenico del Nuovo Teatro Abelliano a Bari la stagione 2013-2014 dell'orchestra diretta dal maestro Paolo Lepore. Proseguirà con il 21 novembre con l'Italian All Stars, ospitiamo i migliori jazzisti italiani una volta all'anno, i migliori italiani oltre agli stranieri. E concludiamo questa prima tranche di quest'anno con un grande concerto dedicato a Ennio Morricone il 17 dicembre, diciamo come concerto di Natale. Ecco, concludiamo l'anno con un grande concerto allo Showville di Bari dedicato al grande Ennio Morricone. Jazz, blues piacciono, il pubblico c'è sempre, sì. Teatri sono sempre un po' meno però. E questa è gente meravigliosa che viene nonostante le intemperie finanziarie, detto così, però c'è un sacco di gente. Noi siamo presenti non solo grazie al pubblico che ci segue, devo dire tantissimo, che sostiene le nostre iniziative, ma anche grazie ai privati, ad alcuni privati che sono formidabili e veramente amano la musica. Qualche idea nuova? Nella nostra stagione il concerto conclusivo lo dedico ad una banda, alla banda di Ruvo, diretta da Pino Caldarola. Ed è un progetto molto importante, a me piacciono le bande, è un progetto formidabile, dove faccio eseguire marce, sinfonie d'opera, arie liriche, anche una marcia funebre. Però facciamo esibire la banda in teatro.